musica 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 cari amici benvenuti in questa nuova puntata di minecraft siamo tornati su simbubia yeeeeeee pronti per vedere quanto è brutto questa buon ricerca ma che cosa vi ha fatto di male così cari non piace a nessuno vai vai e vandalizza la nottetempo ora vandalizzo io vai via no poverino abbiamo deciso di fare una follia grazie a tutti per i consigli che ci avete dato su come chiamare la nostra città ma abbiamo deciso di dare un nome alla città temporanea ovvero che cambi in base al municipio che la rappresenta in quel momento su è per sempre e dopo che purtroppo il municipio che la rappresenta in questo momento è questo il nome scelto da Chiria è Magenzia Pincopoli perché c'ha anche il cognome questa città perché fate in modo che questo nome cambia il più presto diteci dove trovare un bottone datecelo di contrabbando qualsiasi cosa ma aiutatemi ogni mappa ha un solo bottone per te e questo va bene andiamo avanti con la città allora a questo punto la gente vuole un sacco di cose più o meno inutili quindi noi gliele purtroppo daremo ok andiamo a costruire dato che servono cosa ci vuole vorrei sapere i testifiche come che ce li vuole io ce li voglio la fonte del nostro sostentamento ecco perché andiamo male ok purtroppo devo di nuovo mettere un power plant vicino di assembramento di testifiche al dove? torna indietro alle spugne ma che brutti cosa ci faranno tutti si nuovo mese cosa? che? dai no no qu'è successo? uno dei nostri commercianti ha deciso di andare per no cosa? chi? a demolire no ma chi gliel'ha ordinato? si è messo a costruire da solo no malefico ma chi gliel'ha ordinato? sei un maledetto ti odio tantissimo vabbè ma schifosi sei veramente dei schifosi vabbè ricostruiamola ma che sono sti rumori strani vabbè ricostruiamola all'istante vai subito una nuova zona è una zona commerciale questa penso di si dovrebbe essere una zona commerciale quindi meno male che eravamo pronti a ogni evidenza ah ok esiste è mirata la situazione ora griffer clean ci sono anche i griffer anche quelli non bastavano i quali che avevamo finora 73 mila ma quante ma posso nuovo questo dreamseeker impara la vera essenza dei tuoi solo 600 mila ma state immaginando siete matti siete matti ora non voglio saperlo pochi pink pendulum che bello ma che ci fanno tutti incastrate queste testifiche ci le ho buttate tutti perché per togliermi dai piedi sono delle micro di scariche vabbè a questo punto andiamo a costruire il nuovo power plant perché purtroppo è vicino a una zona ehm amore cosa tirami fuori di qui cosa hai fatto una chiaia sotto vetro aspetta con Olaf un altro va che simmetria eh ci piacciono le ruote dei crescetti a noi cos'è combinato c'è una biazza anche lì dove biazza nella nuova cosa dei crescetti è quella vecchia quella ah ok guarda lì sti residenti che aumentano cioè in realtà no c'è una chiaia sotto vetro ma guarda pure lì pure lì ma guarda dov'è la chiaia sotto vetro tiratemi fuori da qua dentro il vetro non ci voglio stare come ci sei andata qui esci non lo so come ci sono entrata come ci sei entrata che ci fa qui dentro anche non lo so buon uomo aspetta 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 buon uomo ma ciao ciao come c'è entrato il buon uomo qui dentro dove c'è un bottone salve ecco quello dopo averci infestato la città e rendendo quella specie di questa specie di cosa di neve qui davanti che sembra il teschio di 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 pokémon eh cubon cubon si è cubone eh in minecraft cubone ci sta bene però come pokémon cubone eh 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 ci sta proprio bene eh beh eh ok andiamo a progredire la nostra città prima che arrivi un testifiche gigante e ce la distrugga eeh ma anche quelli piccoli sembrano fare i loro danni Scusate se vi per il largo o alto ma sta mappa È veramente la cosa peggiore Che potessimo immaginare E zona... ok Oh questa puoi andare Siamo per andare nel 2016 È fantastico Vai con la zona residenziale Più persone potranno venire Che bello avere tante persone Ma cosa? Ma cosa? Non ha senso Bene a questo punto direi di potenza Dato che vogliono poche industrie Ma voglio sempre di po' altra roba Direi che facciamo un altro power plant E poi portamelo per favore Forse Più zone commerciali E più zone residenziali Hai detto ziu Ziu vai vieni seguimi Pianta tu la roba No pianta tu No pianta tu Una testa Cosa una testa? C'è una testa per terra Dove è la testa per terra? Fa vedere Una testa Bella Che non testifichi Vuoi cambiare mica testa? Sei stufo di andare a giampare Sempre incastrarti il naso Nelle Nelle tele Oppure prenditi la scosta Perché ti si infila Nelle prese di corrente O magari Vuoi stare fermo? Ma sono troppi si testifichi Vuoi venire a costruire? Non so dove tu vuoi andare Qui qua Qui qua Vai qui Qui qua Vai power plant Non lo so neanche qual è il power plant No è quello arancione Vai mettiti la testa Che bello Power plant Il nostro nuovo power plant Oh Le Oh le Vai veni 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 No ma perché E' che siamo fissati? Ma non credo ci sia solo ruote Del cricetto Ma la bircia c'è però Ma non ci fosse Noi abbiamo solo testa di cricetto Che bella che è la bircia Ne voglio sempre più E tu le brucerai Ma io non te lo faccio fare No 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 Io brucio brucio Vai Più zone residenziali In fiamme In fiamme Ok vai Non è che mi fa male a fufu Vero Fufu guasiglia Ma possibile che Queste zone power Non è che danno tanto Vabbè Mi sono incastrato Dove sono finito? Sono finito nel cortile Di un testifiche Che cercava di fare il barbecue di piedi Ma io Sono scappato in tempo Il brodo di piedi Non è una cattività No sta ferma sta ferma Ah che brutta che sei Mi perché? E guardati E vabbè Mamma mia Ma c'è un po' alternativa Vai più zone residenziali Così sempre più persone Possono venire ad abitare Delle nostre case Con G1S della feria Ma chi li vuole ma Ok E qui Ma come sono contenti Altre zone commerciali Vai sì Va Squeak Cosa hai fatto? Sei sul tampolino Sei sul tampolino Ma che bella Anch'io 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 Non è che illumini tanto Ok Beh non è che dovrebbe illuminare Un tampolino effettivamente No è il tampolino di Squidstone Possiamo trovare degli altri tasti Vi prego Vi prego Ho trovato una sigaretta Anch'io l'ho trovata Buttala via Sì subito vai Buttala Ok Non trovo niente Voglio una caramella Mi hanno fatto una caramella Cos'è questo? Slime Construction Center 2016 Ultra Power Plant Possiamo Guardate lì I cittadini Consigliano di investire Nell'ultra Finalmente Uno magari che illumini Tutta la città In una botta sola Costa un milione Mille K Fanno un milione Ma anche dopo averlo costruito Ci sarà Altro lavoro da fare Prima che diventi utile E che diamine Siete fissati Veramente Jumping Castle Shopping Possiamo costru... No Possiamo costruire Un jump Uno slime Un Un jumping castle shopping Lì ci vuole Mi piace il jumping castle Reste di piccione Una pompa d'aria Ce l'avevamo Da qualche parte No ma tutta roba Che butti e vendi Smettila di vendere Ma Force Gold L'ho vista L'ho appena buttata via Ora non vendiamo più niente Per favore Non vende più Quindi Tutta la roba Che uno cerca di vendere Per liberarsene In realtà è utile È utile Sai quante roba abbiamo venduto No a fine da ora Non ci credo Certo che costano Veramente troppo Queste cose Ma quante cose Ci sono da fare In sto gioco Quante Miliardi Miliardi Ah c'è un altro trampolino Anche qui però Guarda trampolino Io voglio costruire Il super trampolino Appena possibile Cosa c'è qui Un chest C'è un chest Nascosto Un uovo Un uovo di capra Un altro fufu Un coniglietto È qui che l'avevi trovato A più a volte Ma dove c'è il fufu Io ho distrutto La zona dove C'è il cavallo No c'è qua c'è un fufu Fufu Ma non importa Per me È bianco Fufu Può anche andare A quel paese Poverino Quello vicino a noi Non il nostro Ok dai su Vai Bene E a questo punto La città Adesso finalmente Vanno dalla zona commerciale Delle due zone industriali Finalmente Dato che la zona industriale Fa guadagnare Tanto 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 Andiamo con Due nuove zone industriali La nostra città Guarda che bella Che sta diventando Adesso arriverà un creeper E ce la mangerà Grazie amore Grazie Ti amo tanto Basta che mangi Certifiche Preventemente Ok vai Industria Vai con l'industria Sei più più industria Aspetta Diventa la nostra prima industria Di livello 4 Il nostro biscotti vuole un biscotto Il nostro biscotti vuole un biscotto Ma io non glielo dati Perché sono scaduti Non so dove mettere la prossima Mi serve un altro power plant No Vuoi collezionare Tutti questi power plant Ciao con il viento Vabbè al prossimo Ne costruisco un altro Con io fa miau Tra l'altro Veramente Un gigabove redstone mine Che tenerezza Guarda quanta Quanta roba Prendi la redstone Non l'ho già venduta La redstone Ah ce n'è più Ma a questo punto Io inizio a chiedermi Se questa roba Serve a non vendere più Nulla Perché potrebbe succedere Una catastrofe Non si sa mai Questo slime ball Snot Aspetta Snot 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 Cosa snot Stai dicendo Serve lo snot Sì Sì Vedete quanta roba Teniamo tutta sta roba Da parte Allora Dobbiamo raccogliere La roba che ci serve Ma è qualcosa di fantastico Benissimo Ciao Raccogli tutto quello che puoi Tu credici Che servirà Prima o poi Comunque forse Ma si possono vendere I doppioni Ma non si può vendere Una cosa appena trovata Oh della redstone Di giga il bov Della redstone Ce l'ho anch'io adesso Vai Nuovo power plant Spero tanto Che poi dopo Non ce ne servano più Però nell'attesa Che ci servano Qualche cosa Io direi Eh ma questo Lo faccio È in No serve Sì Vabbè Vabbè Lo metto qui Il power plant Eh ma sì Tanto al marzo La città si può sempre Riorganizzare Grazie al bulldoze Se non succedono Ma che Un power plant Non c'era niente Un power plant E va siamo fissati La nostra città È cricetolandia Cricetolandia Andiamo a criceti Cioè noi stiamo in realtà Sfruttando le birce Veramente È impensabile Una cosa del genere Com'è possibile Tutti criceti Tutti con un segno Zodiac Non ci posso Veramente credere Che tutta la nostra città Vada Veramente A criceti Cos'è che vuoi Che cos'è che vuoi Vai popolo La dovremmo chiamare Magenzia Pincopoli Cricetia Vado in zone commerciali Vieni poi portami Andiamo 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 a costruire Le zone commerciali Via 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 Potremmo stare fermo E farti dare Stavalline Guardate come è cresciuta La città Dall'ultima volta È fantastico Guarda Ce n'è un'altra Lì per te l'hai presa Sì L'hai presa tutte e due Sì sì Hai cercato di lanciarla Nella lavagna a tela Di testifiche Sì Ho cercato di lanciarla Che testifiche Mi chiedo Ebbe veramente la pena Cercare Di uscire dalla mia tela Che ci sono rimasta dentro Di Di prendere Un Una sola puntata Solo per cercare Di cercare tutto Cercare di cercare Tutti esatti peggiori Intendi E soprattutto cercare Degli altri tasti Perché veramente È assurdo Cookie Biscotti Non abbiamo abbastanza tasti Voglio Voglio degli altri Non possiamo andare a vivere Io non ne voglio altri A Magenzia Pincopoli Siamo già a Magenzia Pincopoli Non ci voglio Vivere a Magenzia Potremmo chiamare anche Crescezia Crescezia Non mi piace lo stesso A me dispiace Mettere della roba In posti Che poi vengono Mal sfruttati Ma io Oh fufu Guarda dove è Che carino Oh fufufu Giati Così carino Guarda In alto In alto In alto Giati Che ci fa su Fufu Aspetta Mettete una commerciale Prima che Passi il mese Vai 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 Mettila Mettila Non lo so Se me l'ha presa Congratulation La camera del commercio Ha deciso che tu Hai Hai bisogno di una Weather station Una weather station Se non piove mai Che carino Va bene Ma se piove Continuamento All'inverno Siamo dentro Eh lo so Purtroppo Aiaia Aiaia No perché Cosa vuoi da me Perché tu Cosa ho fatto Tu ce l'hai con me Cosa vuoi Vai via Ah l'ho parlato io Come l'hai spionato tu Sei una persona Fastidiosissima Sì Mettiamo Anche qui Un alto Un alto commercial E lo so Che sono messe male Perché si abbassano Purtroppo Sti power plant Schifosi Fanno abbassare Il valore Delle altre cose Però In attesa Che le cose Migliorino Cosa ci fai Nelle Secondo me Questo Welcome to the Northside Bus stop È perché Qualche testifica Ci è entrato Maleficus Cosa Ho degli oggetti Strani Ho preso Ho preso Un blocco Di nether star No di nether World Di quella Del nether Che non mi viene Il nome Quanto l'hai pagato L'ho pagato Mi sembra di sì Sembra che abbiamo Meno soldi Solo a me Sembra Ce l'ho pagato anche Mi sembra Va bene Facciamo sta Weather Vai Vai La zona Ok Da domani Sul canale Dell'Eterna Love Troverete le previsioni Del tempo Buona serata Pollution level I Medium low Ok The world Sensor Need to Be Wait No ma Ovunque No Sentite i maledettissimi Ok vediamo Vediamo solo Come si fa Allora Grazie a questa cosa Noi potremmo Fare in modo Che quando piove Lo possiamo Zittire all'istante E ci avverte Se mancano Magari dei parchi E rischiamo Che la città Vada a scatafascia Per inquinamento Scusa un attimo Quella ricetta Che avevi visto prima Prevedeva oggetti Molto strani Che cosa voleva Io ho il pigeon Pigeon E ancora l'ho trovato Il posto per fare Lo shampoo Con quell'ingrediente Ma non so Come fare Hai trovato lo shampoo Per quell'ingrediente Cos'hai trovato Ho trovato lo shampoo Non lo so Ho paura Ho paura Di quello che stai dicendo Dobbiamo cercare A questo punto Di venire anche Una caccia al tesoro Questa mappa Ogni volta Ci stupisce di più Ma ho qualcosa Di quelle cose lì Comunque Cos'hai Io lo snot Anch'io lo snot E ok Snot Poi ho il full sgold Ce l'hai? Sì Sì ne abbiamo due L'air pump L'abbiamo vista Anche lì Ma trovata Ho visto la chunk of redrock Poi non abbiamo L'assembly manual E il pigeon Non so dove E qui Vieni da me Vengo un attimo No non fammi Fammi aspettare il mese Voglio vedere che succede Voglio vedere Ok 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 Com'è la nostra Livello di inquinamento Oh E E E E E Fatelo anche voi I commenti U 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 Oh Cosa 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 Ho appena detto Che il inquinamento È nostro C'è un odore Che viene da Dalle zone residenziali Sì No la gente se sta andando Le zone residenziali Perché c'è troppo cattivo Ma si fanno ogni tanto Che schifo Vabbè Comunque Purtroppo Ho visto cosa è successo No Funghi C'è Hanno coltivato dei funghi Ma lavatevi ogni tanto Ma che schifo Ma guardate Ma lavatevi Benissimo Da questa nuova zona profumata della città Vi ringraziamo Olli della jumping castle Distortion manual L'hai trovato? Sì Allora ci manca solamente il pigeon Abbiamo preso dunque Ma è qui l'ho detto Dove sei? Vieni da me C'è qui un Elsa Luna Che userà questo ingrediente Poco pregiato Davvero? Ma non ti trovi Ecco ti arrivo Arrivo Si sono Eccomi qua Ok Pigeon salute Che schifo E allora che ci si fa? Non lo so Magari Magari c'è qualcosa in un po' Ma non c'è niente Che ci si può fare? Come funziona? No Che bello C'è questo cubetto stupido qui Ma non so come farlo funzionare Vabbè Speriamo di scoprire qualcosa Al massimo Trattici dei consigli Se sapete Come estrapolare Le prelibatezze Dallo shampoo Ci mettono anche la betulla Quindi non temetti Ci mettono le cose peggiori del mondo Le trovate in uno shampoo Grazie a tutti Per stati con noi Guardate la nostra città Come è cresciuta In questa puntata Il municipio fa sempre schifo Però Presto Speriamo di poter fare Una Il nostro bellissimo Jumping Jumping Castle Shop No basta solo Te l'ho dato Te l'ho dato Mi hai dato tutto Mi manca solo il piccione Il piccione Da tirate fuori un piccione Grazie a tutti Alla prossima Con E Ten of Ciao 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 Grazie per la visione!